Oggi è il compleanno del valerionato, compleannato, 40 anni targato, non è reato e io un orologetto mi sono regalato. Ma anche tu che non sbaglio, stiamo senza Zenith per i 40 anni? L'hai sudato, l'hai sacrificato, hai imbollonato, ma quando sei regalato, non è reato, è molto mai lucidato. Secondo te, Stavo Mario, viva la vita, tutta la vita, bella per te, dove stanno adesso? Gnocchi e manda lì, no? Ah, non si aspetto perché ti dimenticavo, siamo amici, siamo froci, è la foresta ragazzi, per ora.